È ufficialmente aperta al pubblico la nuova area cani nel Parco Catene di Marghera. È realizzata in due settori differenziati, uno per cani di taglia medio-grande e uno per cani di taglia medio-piccola. In entrambi i settori sono state inserite delle fontanelle per far dissetare i nostri cani e delle panchine per far sedere i loro padroni. Le dimensioni delle due aree sono di circa 2000 metri quadrati in totale. Al contempo si è provveduto anche ad effettuare la pulizia dei fossati nel parco e nel sottobosco. Prosegue il nostro impegno per dare agli amici a quattro zampe spazi dedicati esclusivamente al loro movimento in libertà, ha commentato l'assessore comunale all'ambiente Massimiliano De Martin. A oggi si contano 7 aree cani tra Chirignago e Zellarino, 6 a Mestre, 3 tra Favaro Veneto e Campalto, 2 a Marghera, 2 nelle isole di Saccafisola e Murano, una al Lido. E a breve inizieranno i lavori per realizzarne una al quartiere Pertini e nei quartieri che ancora ne sono sprovvisti.